Musica Bella a tutti ragazzi bentornati qui con me su Dragon Ball Oh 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 Budokai 3 Sono qui come vedete con Vegeta Super Saiyan di Via Bella lì grande così Vegeta Super Saiyan di quarto livello Che come settimana scorsa Oh te la sei presa questa In faccia proprio Come settimana scorsa dicevo dovevo Orca no ma ha sprecato l'energia Boom Attacco Big Bang Come settimana scorsa dovevo battere Ischilon Solo che settimana scorsa Marvea ha rotto particolarmente le scatole Invece questa settimana Non che sia andato benissimo Però ho vinto questa sfida Questa sfida Diciamo uno contro uno Big Bang Super Power Raddoppiato Vediamo quanto gli devo Lo manderò al creatore Non credo c'era 3500 di litro Secondo me un 2-3000 di litro Forse meno Però vabbè Vediamo Distrutto la terra 1834 Praticamente l'ho disintegrato E lo mando così al creatore Nooo E mi ha anche detrasformato il puffo qua Il grande puffo bianco Oddio Lui è già Massimo potenza Piano E sto in calma Ecco Sì Perché Goku con questa energia No Goku con questa energia Ho vinto Dicevo Goku con quell'energia lì Va al Super Saiyan 4 Vegeta no Non so il perché Più che altro Comunque Vediamo adesso Chi ci tocca Tra l'altro Mi rimangono poche sfide Meno male Perché così tolgo Tolgo Budokai 3 Che Insomma Direi che ne ho fatte Abbastanza di sfide Cioè ne ho fatte già 50.000 Mi rimangono sfide Per un mese Più o meno 7-8 sfide Vedremo cosa riesco a fare Cioè no Le farò sicuramente Tutte Nel senso che Comunque mi sono preso L'impegno di farle Quindi ve le faccio Però Finite quelle Basta Allora La seconda sfida Va bene È Yamcha Contro Go al ragazzo Va bene Andiamo a cercare Un go al ragazzo Quello vedete No Quello è go al adulto Go al ragazzo Eccolo qua Casual E via Poi mi rimangono Esattamente 8 sfide Quindi fanno 4 video 4 settimane E poi Per Budokai La facciamo finita Era ora Vedete Però almeno Ho un po' più tempo Non dico libero Però per fare qualche Insomma Ho un po' più tempo Un po' più tempo Non ne ho mai Eh Lala Addirittura Minino Sarai troppo forte Vuoi levarti Però Questa la faccio io Bravo Vai No Si è già ripreso Boom Ma attacco Sfera dell'anima Attenzione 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 No l'ho sbagliato No l'ho sbagliato Vabbè Non li ho fatti perfetti Infatti No Atta Queen Grande KB Bam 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 Così con le dita Zan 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 3 4 5 6 7 8 9 Non è vero Era 7 ancora Però Che schifo Non è vero Lasciamo perdere Va bene La teniamo così Anche lui Sera la Kamehameha Vediamo se me la fai No schifo anche questa Non fai le mosse più schifose Oh no Ho fatto quella mossa lì Uuu Me la piglio Eh lo so Tan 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 Me la fai Orca Quanto rompe Indietro cosa fai Oh artiglio del lupo eh Peccato che non funziona Ti fai in faccia le onde Ti becca anche con Però se lo salti Invece non devi saltarlo Devi semplicemente beccarlo Sarebbe la cosa migliore da fare No Che dici Ce la facciamo un'onda energetica Eh che cavolo E vai infatti No non l'ha fatta Oh oh Lo lancia via No Onda energetica Ehm Stai calmo eh Stai molto calmo Oh eccola Boom 3 291 Non toglierai troppo Impara Bravo No ho sbagliato Ora mi lancia via Dio Schiva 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 Eh bravissimo Cosa fa Questa è una piglia Vai Di nuovo Boom Ma attacco sfera dell'anima Un'altra volta KB Vediamo Oh Due massimi Arca Stavolta ha vinto lui Stavolta ha vinto lui Quindi gli toglierò tipo 300 E addirittura Zero Cioè non solo Che te le schiva tutte Gli togli niente Onesta come cosa Vai Grande Cinque No Non sono arrivato Ci facevo Vai dietro Bravo Ho finito l'energia eh Però Ne è valsa la pena Sì però sei sempre Alla massima potenza Tu eh Cioè te la puoi dare Una calmata Perché non è parata È rimparata No Perché mi è venuta La malsana idea Di pestarlo Mentre Schiva Schiva No se mi lancia via Ora è la fine Ciao No all'ultimo Mi bastava un colpo Stai calmo KB vince così Umiliando il suo avversario E basta Nulla Ci si vede come sempre Come al solito Con i prossimi Video Bella